Milena de Magistris von Rex, il giardino e la neve, cristallizzò la neve, quella parvenza di respiro e ne congelò in un brivido tutta la sua fragilità. Faceva il rivolo d'acqua anch'esso bloccato nel suo pigro percorso fra rami e sterpi e foglie, ora fra petali giacenti inerbi, ora fra bacche, ora fra sassi, ora fra niente. Vecchie rose prostrate dal rinascere per ora riposano, pronte forse a ridestarsi o stanche di quell'inganno. Mentre qualche canto tra bianchi rami di ghiaccio ancora si fa strada alla ricerca di un nido perduto.